Ricordate, gente, domenica, ma anche venerdì e sabato, anche il martedì, ma non il lunedì, accorrete al devastante Demolition Derby, la più grande lotta automobilistica di tutti i tempi. Sarà un vero e proprio schianto pazzesco. Sembra divertente, ma dov'è la segnaletica? Ancora non ci credo, andremo a vedere il Demolition Derby dal vivo, vi rendete conto? Saremo lì sugli spalti. Grazie alla mamma di Ginger che ha preso i biglietti per tutti. Scusate, amici, ma non posso più venire al Demolition Derby questo fine settimana. Certo, non conciato in quel modo. Perché non puoi venire al Demolition Derby? Perché la mia nuova noiosissima tata ha detto così, ha nascosto i biglietti e mi tratta come un povero poppante. Sono dovuto uscire di nascosto per venire qui. Dice che lo spettacolo potrebbe impressionare la mia giovane e fragile testolina. Guarda cosa mi ha messo per proteggerla! Ma noi possiamo averli i biglietti, vero? Insomma, ci mancheresti, è chiaro, ma... No, dice che deve proteggere anche le fragili testoline dei miei amici! Sono combattuto. Io vorrei tanto andare al derby, ma adoro anche che qualcuno si interessi alla mia testolina. Polpettino! Tata! Avanti, mio bel gingerino! Dove ti sei nascosto? Però la tua nuova tata in effetti è un bel problema. Vuole impedirci di vedere il Demolition Derby e io ci tengo molto. Sarebbe bello avere una tata stilosa, intelligente, simpatica, una forza, qualcuno come... non lo so. Spiacente, Ginger, ho da fare. Io mi riferivo a Tom, lui è il più stiloso, guardate queste foto. Non ricordo nulla di tutto questo, ma insomma i pastelli non mentono. A differenza di Tom, io sono stato nello spazio, potrei parlartene. Tu non sei mai stato un'opzione, Ben. Fermo, lo so che probabilmente sarei il tato più stiloso mai visto sulla Terra, ma non posso, ho troppo a carne sul fuoco adesso. Sei pronto, mamma? Volevo solo dirti che Tom si è rifiutato di farmi da tato. Già, ma non piangere, lo so, è triste. Lo so, se avessi accettato avremmo potuto riavere indietro i biglietti per il Demolition Derby, ma... Ginger, fermo un attimo. Potremmo riavere i biglietti, ci sto! Per te sarò il miglior tato del mondo! Ho aggiunto delle molle extra al divano, così Ginger può divertirsi di più. Ah, non ringraziatemi. Perché non un trampolino, allora, o un fossato con i coccodrilli? Ben, sarebbe pericoloso. Lo so! Il punto è che un tato non dovrebbe farti divertire, dovrebbe essere severo e anche un po' noioso, come tutti gli adulti. No. Sai come la penso sul divertimento, Tom? Io sono con te. Sì! Ma un tato deve essere anche molto responsabile. Sentite, da questa storia usciremo tutti vincitori. Noi riavremo i biglietti e Ginger potrà contare sul tato più stiloso di tutto l'universo. Ma non hai esperienza! Non mi serve! Né mi serve un corso o i consigli di qualcun altro che l'ha già fatto prima, perché io so come pensano i piccoli. Perché hai il cervello piccolo. Hai la faccia color peperone, gelosone. Visto cosa ho appena fatto, questo si chiama pensare come un piccina. Super Sensei! Sei il tato più forte del mondo! Ciao, Tom. Ciao, Angela, come va? Dov'è Ginger? Probabilmente riposa dopo una super giornata con il suo super tato. Ah, tra i compiti di un tato, anche di uno super, c'è quello di sapere dove si trova il proprio piccolo. Angela, ti spiego una cosa. Io non ti dico come essere fantastica, lo sei e basta. E io sono un super tato, perciò, ovunque sia ora, sono sicuro che Ginger è del tutto... È sicuro? Ginger, stai bene? Che stavi facendo? Volevo vedere quanto sarei riuscito a salire in alto e la risposta era troppo in alto. Bene, almeno ora lo sai. Ginger, avresti potuto farti male seriamente e sarebbe stata colpa mia.
Capisci, Tom? Non vedremo mai più Ginger! Perché sei un pessimo tato! Sei un pessimo tato! Sei un pessimo tato! Sei un pessimo tato! Hai anche finito la pizza! Mi dispiace! Tranquillo, Tom, c'è tanta pizza al mondo! È vero, ma di Ginger ce n'è soltanto... va meglio! E ora che si fa, Tom? Vediamo quanto cemento fresco riesco a ingurgitare! Non ti sembra una bella idea? No! Basta attività pericolose! Sono stato uno sciocco! Io ho il dovere di tenerti al sicuro! Sicuro! No! Quella parola vuol dire fine dello spasso! Tranquillo, Ginger, c'è anche lo spasso sicuro! E questo lo chiami spasso? Ed eccoti degli auricolari nel caso per la strada ci fosse troppo rumore. Ma il rumore è l'essenza della mia vita! Visto? Ecco cosa intendo. Fidati, ci divertiremo ancora un mondo insieme, ma in modo sicuro, sì! O meglio... sì! Bene, altra attività spassosa in arrivo. Costruiremo un fortino di cuscini. Scusa, lo faremo soltanto con due cuscini, così non crollerà. Cosa? Ginger, fermo! Sei sotto la mia responsabilità e non lascerò che tu ti faccia del male. Non mi fai neanche lavare i denti da solo! Potresti morderti le dita. Tom, sono piccolo e a volte i piccoli si fanno male, non è una tragedia. Stai dicendo che non posso proteggerti da ogni minimo pericolo? Esatto, quindi arrenditi! E ora andiamo a caccia di serpenti a sonagli! Oppure... amici, Ginger crede che io non possa tenerlo sempre al sicuro dai pericoli. Nessuno è sempre al sicuro, neanch'io, e non faccio niente. Tu la pensi così perché non hai mai visto la Tatosfera! Questa cosa è folle! Tom, dammi la chiave! Mi dispiace tanto, ma non posso farlo, amico mio. Ho promesso di essere il tato più responsabile al mondo. Non era il più stiloso. Non mi sembra una frase che si addica a Tom il tato. Tom il tato? Come scienziato non uso mai termini simili, ma temo che tu sia un po' svitato, strampalato, picchiatello. Capito, no? Faccio solo il possibile per proteggere Ginger. E ora vado allo stadio a cercare un posto che sia abbastanza largo da contenere la sua tatosfera. Tenetelo d'occhio. Ginger, solo perché Tom il tato è andato un po' fuori di testa, non vuol dire che non puoi divertirti. Ecco, prendi! Bel lancio! Ho sentito uno strillo e un tonfo! Stai bene, Ginger? Calmati! Lo strillo era il mio e il tonfo pure! Non ho potuto pensare di lasciarlo qui! La sua sicurezza è più importante! Infatti, ho deciso che non andremo al Demolition Derby! Ma tutti noi volevamo andarci! Non è adatto per la sua giovane e fragile testolina! Questo è troppo! Se non posso andare a vedere il Demolition Derby, sarà il Demolition Derby ad entrare qui! No, Ginger, fermo! Così suderai troppo! Ginger, fermo! No! Andare a vedere quell'evento è stato il motivo per cui hai deciso di fare il tato! Era molto tempo fa e io non ero lo stesso di ora. Era soltanto ieri e noi vogliamo andare. A me non dispiacerebbe un po' di devastante devastazione. E a me non dispiacerebbe assecondare il mio lato selvaggio. Calcolerei il momento angolare delle auto che si schiantano. Niente da fare, amici. Non è più Tom, è un tato pazzo scatenato. Spiacente, so che non capirete la mia scelta, ma Tom il tato deve fare ciò che è giusto. Presto, toglietegli le chiavi e andiamo tutti a quello spettacolo! Ah, Ginger, sai, sei proprio adorabile. Ma vedi, non lo farebbero mai. Io ci sto, facciamolo! Visto? Cosa? Tanto! Avanti! Scusa tanto, Tom! Non avrei voluto arrivare a questo, ma sei diventato iperprotettivo, svitato, strampalato, picchiatello! Credo di conoscere un modo per farlo tornare in sé. Tom, ci siamo appena divertiti un mondo! Che spasso e quanta scienza! Ricordate che quello che abbiamo fatto a Tom era per il suo bene. Eppure mi sento un po' in colpa. Tom, hai imparato la lezione?
Ci ho pensato a lungo e ho capito che sono stato troppo protettivo. Mi dispiace. Posso uscire ora? Certo! Ho la chiave proprio qui con me. È ora del tuo gelatino! Arrivo subito, tatina cara! Sì, la mamma ha riassunto la vecchia tata, ma va bene. Sempre meglio di questo svitato strampalato picchiatello. Almeno lei è una svitata che compra i gelati. Devo andare! Ginger, aspetta, dammi la chiave! Tranquillo, tornerà presto. Giochiamo un po' a palla, Tom. Tutto a posto. Bel lancio.